Musica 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 Che buon attivo Musica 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 Ha sei li dato Ah, che bello! E tutto uno è diva! Ah, non è vero! Basta un peccato! Hijo di una vera che è stato questo! Se vuoi che è stato tu, il della camiseta roja! Oye! Oye, che è stato conmigo eh! Oye, la camiseta roja! Oye, il mago, come sta il mago? E' la camiseta! È un filmato! Oggi, che bello! Oggi, che è stato il mago? E' la camiseta! E' la camiseta!